Qui c'è un gioiello ed è nero ed è nero e questo adesso vi faccio vedere un gioco ed è un gioco davvero fantastico Lo nascondo dietro, qui non c'è, poi qui non c'è, poi fai vedere? Bravo ma come hai fatto? Era qua Non lo devi dire, segreto, bravissimo, grande mago, Magic Mattia Certo Ciao, saluta Ciao